Ascolta, paperella di gomma. Non parlare e ascolta quello che ti dico. Uno, due, tre, prova. Mi senti? O l'acqua della vasca ti è entrata nelle orecchie? Comunque, ascolta, che a qualcuno devo dirlo. Vorrei che fosse un qualcuno non di gomma, ma non posso. Vorrei dirlo a lui, l'amore condizionato della mia vita. Ma non posso. E allora parlo con te. Tu zitta e ascolta. Neanche un rumore. Stai seria almeno per questa volta. Oggi ho fatto quello che mi dicevo di fare da tempo. Ma il motivo per cui l'ho fatto non è quello che ho sempre creduto dovesse essere. È complicato, complicato, complicato. Ascolta bene, cervello di plastica e aria. Se lo capisci tu, forse poi è più chiaro pure a me. Non so da dove iniziare, dal prima o dal dopo. I due si mischiano nella mia testa. Il viso dell'amore stiracchiato della mia vita e di quell'altro che assomiglia al mio. Mi assomiglia. Le sopracciglia, il taglio degli occhi. Non tanto di più. Ma quando pensa e guarda, mi ricorda me. La mattina, quando mi vedo allo specchio, credendo che quell'espressione sia solo mia. E invece no, l'ho presa da lui. Oggi l'ho scoperto, solo oggi. Non ci ho dormito ieri notte. Così ero tesa e stanca. Un incontro atteso 33 anni. Non poco, paperella stramba. Tu che ne hai solo uno di vita, non sai neppure cosa siano 33 anni. Un anno fa lui, l'amore distratto della mia vita, ti ha regalato a me, ti ricordi? Eri dentro un pacchetto col fiocco. Io mi aspettavo chissà che, invece eri tu. Sempre delusioni. Poi però mi sono affezionata a te. Ci si affeziona a tutto, meno che ai figli. Che frase forte. Però è vera. Perché mio padre non ci teneva abbastanza a me, che ero, sono sua figlia. Lo sapevo e l'ho compreso oggi di più, quando per la prima volta l'ho incontrato. Tu non hai un padre e non puoi capire. Pensandoci, neppure io ho un padre. E sono una paperella di plastica stanca come te. Dopo 33 anni ha deciso di incontrarmi, di vedermi. Incredibile. Come si fa quando si decide di prendere un cane? Prima non c'è e poi sì. Prima hai l'idea di avere un cane, poi eccolo. Così ha fatto mio padre con sua figlia. Però a tutti i miei giorni in canile non ci ha mai pensato. Mi ha detto di sì, che gli dispiaceva. Anche a me dispiace della fame nel mondo e dei morti ammazzati in qualche guerra sperduta. Però sono pensieri che durano poco. Pure i suoi pensieri per me devono essere stati così. Vorrei un cane piccolino che mi faccia le feste. Porterei in vasca pure lui. Sei gelosa? Meglio una paperella di plastica o un cane di pelo? Ci devo pensare. Non è il momento però, non è il momento. Torniamo ad oggi. Dopo ho incontrato anche lui. L'amore sconsolato della mia vita. Volevo vederlo perché mi sentivo vuota dopo aver ascoltato mio padre. Solo lui, l'amore romanzato della mia vita, poteva riempire il vuoto. Lui che mi ha sempre riempita di vuoti. Che beffa. Un carnevale oggi, ognuno con la sua maschera addosso. Poi togli la maschera ed eccone un'altra. E un'altra ancora, finché ti accorgi che non ce ne sono più. Ti sei tolta anche il volto, che non trovi a cercarlo, perso tra tutte le maschere gettate a terra. Perché, mi dirai, perché l'hai fatto? Perché l'hai lasciato? Già, l'ho lasciato, l'amore tormentato della mia vita. Avrei dovuto farlo tante e tante volte e mai ci sono riuscita. Avrei dovuto dirgli scegli. In verità sono tante le volte in cui gli ho chiesto di scegliere. Non gli ho detto scegli me, questo mai, ma di scegliere sì. E lui no, non l'ha mai fatto, mai per davvero. Forse voleva, ma non c'è mai riuscito. E allora mi ero decisa io a farlo, a lasciarlo, ma neppure io ci sono riuscita. Fino ad oggi. Non se l'aspettava, l'ho capito dalla sua faccia e da come si grattava la guancia quando non capisce più niente. Non me l'aspettavo neppure io il mio gesto, ma l'ho capito lì, davanti a lui, che dovevo farlo.
Paperella sbiadita, saresti stata orgogliosa di me per quanto sono stata fredda. Neppure una lacrima. O forse tu sei dalla sua parte perché ti ha comprata lui. Però ascolta, Paperella bannata, tu non puoi capire perché non hai figli. Se lui avesse scelto me, l'ho sempre voluto questo, lo sai. Se l'avesse fatto, allora sarebbe stato come... Non riesco a dirlo, neppure a te, come non l'ho detto a lui. Non riesco a dirlo neppure a me stessa. L'acqua è diventata fredda, lo senti? Fredda, fredda. Ho la pelle a granelli. Ma che ti dico? Non senti nulla tu. Paperella di ghiaccio. Sto pensando che non dovevi essere mia. Perché forse lui ti ha comprata per sua figlia. Poi, boh, avrà cambiato idea. E se è capitato a me. Ti è andata male. Adesso non subiresti questi discorsi. A volte pensavo che se sua figlia fosse stata anche mia, se l'avessi avuta con me e non con la moglie, tutto sarebbe stato perfetto e la bilancia avrebbe pesato di più dal mio lato. Poi pensavo che la bilancia doveva pesare dalla mia parte e non per via di una figlia, ma perché doveva così, malgrado la figlia. E non pensavo alla figlia, non ci pensavo, fino ad oggi. Per la prima volta l'ho fatto davvero. Ho immaginato che lui la lasciasse assieme alla moglie, tutte e due sole, e non si facesse più vivo, come ha fatto mio padre 33 anni fa, quando ero io la figlia e mia madre la moglie. E l'altra donna, c'era un'altra donna, me l'ha detto oggi mio padre, e l'altra donna ero io. È complicato, ma fai attenzione, Paperella distratta, sarei stata io l'altra donna, quella che ha rubato mio padre. E lui, l'amore abbandonato della mia vita, sarebbe stato come mio padre. L'ho detto ora, l'ho detto. Questo ho capito quando l'ho visto e l'ho lasciato. Senza capirlo davvero. Diciamo che l'ho sentito dentro di me. Dovevo lasciarlo e l'ho fatto. Vieni qui, Paperella stanca, che ti affogo un po'. Soffri anche tu con me, perché mi rendo conto che quella che ci perde e ci ha perso continua ad essere io. Vieni qui, Paperella di merda,